Qua asparagi Questa qui Wild asparagi Asparagos C'è un altro due C'è uno C'è un altro C'è un altro Asparagos This is wild asparagos The plants Like rosemary Here one Wild asparagos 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 There is the The vies Qua Wild Asparagos Uno C'è un altro C'è un altro And then tre C'è un l'ultimo C'è un l'ultimo C'è un l'ultimo This is the asparago The leaves of the asparago The plants Harvesting The pollen Did you see that one? Here one There's another one Uno One 2 3 the plants too small there is another one small plants here another 2 one left 1 ok wow wow in 10 minuti Grazie a tutti